In questa lezione vi porterò alla scoperta delle api e della loro rappresentazione nella storia dell'arte, considerando anche le loro simbologie esoteriche. Innanzitutto sappiate che il 20 maggio è la giornata mondiale delle api. È stata istituita per ricordare a tutti la loro importanza, per l'uomo e per l'ecosistema in generale, ma non deve essere l'unico giorno in cui ci prendiamo cura di loro. Riportare il nostro mondo a misura d'ape deve essere un impegno costante. È stata scelta questa data perché è la data di nascita di uno dei più importanti apicoltori europei dell'Ottocento, ma originario di Borgo San Lorenzo è Don Giuntolivi, studioso delle api, culture dei classici, personalità di grande cultura e di molteplici interessi. Il suo paese natale lo ha ricordato intitolando ad esso l'Istituto di Istruzione Superiore. La ricorrenza del 20 maggio fu istituita per volere dell'Assemblea Generale delle Nazioni Unite per sensibilizzare l'opinione pubblica sull'importanza degli insetti impollinatori, tra cui le api che svolgono un ruolo fondamentale nella riproduzione di piante e fiori. Tra l'altro sono venute proprio a sciamare nel mio giardino. La sopravvivenza delle api è fortemente a rischio a causa di pesticidi e dei cambiamenti climatici. L'importanza delle api era comunque già conosciuta dai popoli più antichi, che si cibavano del loro miele, unica sostanza zuccherina allora conosciuta. Le prime raffigurazioni in cui sono presenti delle api risalgono all'arte egizia. La loro sagoma di profilo era usata come segno nei geroglifici e l'ape come simbolo regale era associata alla sovranità dei faraoni, poiché è nata, secondo la leggenda, dalla lacrima di Ra. Nel mondo greco le api erano allevate con cura e il miele era presente in numerose ricette. Una grande ape è simbolo di Artemide. Compare anche sulla moneta della città di Efeso. Nel Medioevo paiono assieme all'alveare, a volte rappresentate anche di grandi dimensioni. Sono immagini non troppo realistiche, come era consuetudine nei bestiari. Api invece più somiglianti le troviamo in trattati di tipo scientifico, come i Taccuini Sanitatis, un manuale che raccoglie le proprietà mediche dei cibi. I peggiori nemici degli apicoltori sapete chi erano? Erano gli orsi, come ci descrivono dettagliatamente alcune immagini dove troviamo gli orsi intenti a cibarsi del miele. Albrecht Dürer nel 1514 disegna un cupido che cerca di rubare del miele da un alveare, ma viene inseguito da uno sciame e Venere sta assistendo divertita alla scena. Se capitate a Firenze troverete in Piazza Santissima Annunziata un capolavoro di scultura creato tra il 1608 e il 1607. Lo dobbiamo al Giambologna e al suo allievo Pietro Tacca. Sul basamento si trovano delle api disposte in cerchi concentricamente, ordinati attorno all'ape regina, a simboleggiare i fiorentini laboriosi al servizio del Granducato di Toscana. Potete fare anche l'esperimento di contarle, infatti sono conosciute come le api che non si contano, perché secondo la leggenda sarebbe impossibile riuscire a contarle tutte senza perdere il conto non appoggiando il dito. Troviamo le api anche nel lato rettangolare d'ingresso al piano terreno del Palazzo Comunale di Borgo San Lorenzo, in provincia di Firenze, nel decoro del soffitto, avente al centro appunto una stella a 8 punte e nel convergere delle api al centro serrate in ranghi composti si esplica quel senso di dovere sociale che il lavoro sotto tutte le sue forme organizzative e esecutive, tecniche, manuali ma anche intellettuali deve avere. Tito Chini replica l'affresco del 1904 di Galileo Chini sulla volta dello scalone della Cassa di risparmio di Pistoia, dove però il centro è occupato dall'ape regina. Il cambiamento dell'elemento centrale operato da Tito apre il discorso a un valore più recondito che si riallaccia al percorso incominciato all'interno del palazzo comunale. Con questa simbologia si vuole richiamare che il lavoro di un'intera comunità deve essere proteso al centro luminoso, indicato dalla stella, così invitando l'uomo ad annientare un lavoro schiavo di passioni individuali per farlo invece utile a tutta la comunità. In gruppi di 3 l'ape compare nello stemma della famiglia Barberini, quella a cui appartiene proprio Papa Urbano VIII, e nei loro palazzi romani le troviamo spesso rappresentate anche singolarmente. Lo scultore e architetto Gian Lorenzo Bernini realizza
Per i barberini persino la Fontana delle Api a Roma nel 1644, con una vasca a forma di conchiglia aperta dove tre api dei barberini si abbeverano. Nel 600 le api compaiono anche nei dipinti di nature morte, tanto che il pittore fiammingo Jan van Kessel, il vecchio, diventa specializzato proprio in fiori e insetti. Vediamo per esempio un ramo di rosmarino fiorito circondato da 12 insetti diversi, tra i quali troviamo anche un bombo. Nell'Ottocento i pittori romantici preferiscono occuparsi della natura su una scala molto più larga e se pensiamo agli impressionisti, quando dipingono la natura e i fiori, lo fanno con pennellate molto sciolte e veloci e non raffigurano logicamente gli insetti di così piccole dimensioni. Anche la pittura del Novecento non si interessa alle api e solo negli ultimi anni le api sono tornate ad essere rappresentate, per esempio nei grandi murales con opere che vogliono sensibilizzare l'opinione pubblica sul rischio della loro estinzione. A Manchester, in Inghilterra, dove le api sono il simbolo di una città laboriosa, questi insetti sono stati dipinti sui muri per ricordare le vittime anche di un attentato terroristico che avvenne nel 2017. L'ape diventa così simbolo anche di resistenza, di forza e di coraggio. Ma che cosa c'entrano le api con l'esoterismo e la massoneria? Bene, le api per il massone possono significare sia l'operosità e la costanza rivolta al lavoro, che come dichiara il rituale di iniziazione è il primo dovere e massima consolazione dell'uomo, sia l'anima, tanto che la similitudine uomo-ape è presente nelle tradizioni esoteriche di molte culture. Rudolf Steiner paragona il corpo umano a un alveare per identità e attività di funzioni e ruolo, affermando che siamo noi stessi fatti di una sorta di cera proprio come i favi delle api. In primo luogo il parallelismo nasceva analizzando una struttura operosa e efficiente, in perfetta gerarchia meritocratica. Ogni elemento aveva un ruolo preciso, agendo per il bene comune e operando in base alle proprie specifiche qualità. L'ape guardiana, per esempio, era paragonabile al fratello copritore, l'ape operaia ai fratelli operosi nell'officina, l'ape bottinatrice come il fratello che si occupa del proselitismo e così via. La sciamatura equivale alla gemmazione di una nuova officina. Il lavoro che le api svolgono nel trasformare il polline, il miele, assomiglia al lungo lavoro iniziatico che i fratelli svolgono su loro stessi per trasformare la pietra grezza in pietra levigata. Il fratello Napoleone volle far ricamare l'ape d'oro sul suo purpureo manto imperiale. Antichi paramenti di loggia del XVIII secolo hanno anch'essi riferimenti alle api. L'ape come simbolo esoterico è dunque esistita nel Mediterraneo, dall'antico Egitto attraversando tanti secoli per giungere fino a noi oggi. Grazie per avermi seguita.